Vorrei avere delle bestie, del cane la capacità di entusiasmarmi per ogni ritorno, del gato l'antipatia per la sottomissione, della lepre l'orrore per la predazione, della simia l'opportunità di vedere il gioco e il sesso come la stessa cosa, della mosca l'umiltà di appassionarmi anche per ciò che gli altri detestano, della formica la tenacia nelle piccole imprese eroiche, dell'aquila il dono di vedere le cose dall'alto, del bradipo l'indifferenza per il scorrere compulsivo del tempo, della balena l'imperturbabilità nelle tempeste, del verme la facoltà di nutrirmi della terra in cui vivo, del canarino la databilità per cantare perfino dentro una gabbia, della lucertola la comprensione per il potere grande del sole, del pipistrelo la cume di capire del mondo anche col buio, della termite, l'intuizione che un grande gruppo di piccoli esseri può fare grandi cose, della farfala la forza per fare di una sola ora di vita un volo di meraviglia, vorrei avere delle bestie, quello che mi manca per essere più umano. Grazie per la visione!